Ciao a tutti ragazzi, io sono Francesco. E io sono Elena. Oggi faremo uno slime con vari ingredienti. Questo qui è il nostro primo video, questo qui sarà un tutorial, niente cose sponsorizzate. Allora, noi abbiamo già messo tutto l'occorrente dentro la busta, quindi dentro il bicchiere, e quindi ora vi faremo vedere gli ingredienti. Allora, serve la colla primo trasparente, poi la Vinavil, che è la colla vinilica, poi l'acido borico. Poi l'acido borico e dopo vi faremo vedere un video di Yolanda Swiz. No, dopo, vabbè, vedete come sciogliere l'acido borico. Poi c'è la schiuma da barba. E, vabbè, poi i bicchieri. Vi serve un bicchierino bicarbonato. piccolo, un bicchierino grande e un cucchiaio. E poi il bicarbonato. Allora, noi infatti l'abbiamo già fatto 2 volte perché dopo lo mischiamo. Allora, Ecco che è diventato solido. ora noi li mischiamo tutti e due. Così diventa più grosso. Allora, per prima cosa dovete mettere un po' la colla trasparente, quanta ne volete. Poi la colla Vinavil, un pochetto. Sì, di meno della colla Dipende trasparente. quanto più colla trasparente ci metti, più Vinavil ci devi mettere. Allora, se mettete la colla trasparente, ci potete anche mettere solo colla trasparente, è solo che vi viene un po' più solido, perché si allunga di più con la colla trasparente. Poi invece con la colla vinilica si diventa più morbido. Allora, quindi ci abbiamo messo la colla trasparente e la colla vinilica, poi ci abbiamo messo la schiuma da barba. Non tanta. Sì, eccola. Noi abbiamo usato questa. Ricopre tutto il resto del bicchiere. Ecco, ora ci mettiamo l'acido borico. Però prima lo devo mescolare con la penna. Prendo un altro cucchiaio. Intanto vi intrattengo. Pink fluffy unicorn, rainbow. Pink fluffy unicorn, rainbow. Pink fluffy unicorn, dancing the rainbow. Pink fluffy unicorn. Allora, io intanto dancing the rainbow. Forse il cucchiaio è troppo grande. Vabbè. Mescolo faccio sciogliere il bicarbonato. Francetti, anni un po' più giù. Allora, quindi ce lo metto. Ora si è addensata. Vedete, guarda. Prendo. Vi faccio vedere. Un attimo. Non sono tanto un esperto, però vedete come deve diventare molto fluo. Fluo? Non so dire queste cose. Vabbè, Pink fluffy uni. Vabbè, comunque ora ce l'ho. Drago. Brava! 10.000 lode. Dopo utilizzerò quella. Ma è già diventato mezzo solido. Denso. Diciamo è quasi uno slime. Ok, solo che è un po' molto più. Vabbè. Ci metto un altro po'. L'acido borico serve molto perché lo indurisce, diventa più denso. Così vi si appiccica poco lo slime. Oddio! Cosa? Francesco, ma fallo vedere bene. Ecco. Un po' più in su. Ecco. Ma il colorante tu ce lo metti? Allora, io di solito lo pigio. In che senso? Lo pigio con i pennarelli che lo colorano. Davvero si può fare? Sì. Ecco perché tu li fai sempre colorati e non ti vedo mai quasi. Sì, coloranti non è. Vedete, poi dopo dovete fare dei movimenti con le mani. Vabbè. Oh, è diventato più morbido. Poi, se volete, ci aggiungete qualcosa. Me lo regali? Io non ce l'ho quasi. Un altro giorno. Dai! Quindi, allora, poi prendo il resto. Guarda, aspetta, devo un attimo toccarlo. No, a te ti si appiccica. Lo so, c'ho sempre le mani. Elena ce l'ha fredda, quindi
lei non li si Ci appiccicano. sono un po' di grumi perché ce l'avevo messo. Vabbè, vanno bene anche i No, grumi. però voi fatelo sciogliere benissimo perché noi lo stiamo infatti. facendo di fretta. Sono le 4:02. Infatti. Allora, Io tra un quarto d'ora devo andare via. un quarto d'ora? Sì, infatti. Siamo 3/4. Ma tu Ale sceni con me? Che Boh. devi fare? Non lo so. Puoi venire da me? Allora, ora noi ci mettiamo. Intanto guarda. Oh, ma mica mi si appiccica! Ora ci mettiamo Delle decorazioni. infatti. Io le faccio di questo colore. Se volete non ce le potete anche mettere perché è una cosa in più. Anzi, a me mi danno pure urto alcune volte. Perché mi si perde. Io non ce le metto molto. No, questi qui non si perdono. Guarda, più lo slime. Se lo slime è molto denso, ti si appiccicano di più. Però a me non mi piacciono un sacco. Ok, io ce le metto di 2 colori. Pure celeste è bello, il mio colore Azzurro. preferito. Ah, vabbè, azzurro. Bello. Questo è tipo magneta. Che è un viola. Io intanto le metto. Allora, poi Francesco, tipo, aspetta, non so, da Amazon mi ha regalato anche questo charm. Carino, ce lo metti? Beh, solo non è più. Ok, ora mi Me scordiamo. l'ha presa da Amazon. Da Amazon. Da Amazon. Amazon. Ma costano di meno? Quali? No, io ho comprato proprio il Kindle. Infatti, hai fatto bene. Un attimo tolgo le cose perché qui in casa. Infatti. Ieri ho fatto i compiti di... Ma... Oh, Ah, sì, è in plastica, no? Perché stavo dicendo che mi sembra fatto sì, in terracotta. No, con la plastilina pure. Sì. Ok, metti... Ora qui lo fai ingrandire. Vai. Ma dai, mi ce l'hai messo subito. Ho detto, ma che ci ho toccato? Un attimo, dopo ci metto. Ed è troppo... Allora. Ah, ma c'è altro. Troppo carino. C'è altro di slime. Ok, vabbè. No, vabbè, lascia stare, ma è troppo tardi. Vabbè. Tanto basta addensare. Allora. Ma perché? Non lo so, non me lo chiedo. Ve lo dovrei dire. Ma Elena ce l'ha un sacco di slime. Ce ne avrà almeno una centinaia. No, 10. No, 10 no. 20. 20, ma che sta di? Sì, Francesco. E quella scatola che c'hai a casa vecchia? No, quella lì non ce l'ho. C'hai però, mi ricordo prima, c'hai quella scatola immensa. Con No. tutti i slime. Questi. Oddio, ma che c'è? No. Si possono fare pure slime con la neve finta. Sì, è solo che ora... Infatti quella con la neve finta è la mia preferita. Allora. Poi questi ci si mette... È più unicornoso. No, perché dopo... Pink fluffy unicorn. Basta. Rainbow. Perché l'hai tolto? Perché dopo ce lo metto. Allora. Ora però serve un contenitore. Io resto ancora qui a fissare quello. Tu cercalo. Bello. Allora. È gelatinoso. Sei pronta a chiamare il 110? Nino. No. Allora, dove sono? Io di Fortnite intanto rubo il tempo per dire una cosa. Io di Fortnite non farò mai le live, non farò mai partite, vi farò solo vedere la mappa come cambia. Va bene perché non voglio più di tanto giocare. Poi questi giorni, se voi lo vorreste avere, voi amanti di Fortnite, se lo amate, regalano il pass battaglia. Io lo voglio troppo. Infatti sto facendo le sfide. Prendo un contenitore
Va bene. Beh, troppo. Troppo carino. Allora, poi di video di slime ne faremo altri con varie... Con varie forme. Questo qui è la prima forma. No, con vari... Vabbè. Non so se c'è. Ci stanno... Ah sì, Elena c'entra, voglio. C'è pure il sopra. Ok. Quindi Fatto. forse oggi ne faremo uno subito di... No, basta Elena, basta oggi con i video. Allora, e al prossimo video, quindi ecco lo slime, il risultato e ciao. Aspetta,